Un'esemplare femmina di gorilla di nome Fatu ha festeggiato sabato il suo 67esimo compleanno nello zoo di Berlino. In natura i gorilla vivono fino a 35 anni, ma negli zoo arrivano fino a 50 anni e radicasi oltre 60. La data di nascita esatta di Fatu non si conosce. La leggenda narra che nel 1959 a Marsiglia un marinaio ubriaco usò la scimmia per saldare il conto del bar. Il proprietario, confuso, non sapeva cosa fare di lei e alla fine Fatu fu portata a Berlino. Grazie.